Veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova, ma non erano da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore, in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il velle. Siccome rota chi ugualmente è mossa l'amor che muove il sole e l'altra stella.